Factus est repente de celos Buonasera. Recitiamo insieme la preghiera del pomeriggio di giovedì 3 giugno 2021. Predisponiamo il cuore a recitare i vespri del giovedì della nona settimana del tempo ordinario. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Inno. Re immortale e glorioso, che accogli nella luce i tuoi servi fedeli, esaudisci il tuo popolo che canta le tue lodi nel ricordo dei martiri. La forza del tuo spirito ci guidi alla vittoria sul male e sulla morte. Si onore al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, nei secoli dei secoli. Amen. Prima antifona. A te ho gridato, o Signore, e tu mi hai guarito, ti loderò per sempre. Salmo 29. Ti esalterò, Signore, perché mi hai liberato, e su di me non hai lasciato esultare i miei nemici. Signore Dio mio, a te ho gridato e mi hai guarito. Signore, mi hai fatto risalire dagli inferi. Mi hai dato vita perché non scendessi nella tomba. Cantate inni al Signore, o suoi fedeli. Rendete grazie al suo santo nome, perché la sua collera dura un istante, la sua bontà per tutta la vita. Alla sera sopraggiunge il pianto e al mattino ecco la gioia. Nella mia prosperità ho detto: nulla mi farà vacillare. Nella tua bontà, o Signore, mi hai posto su un monte sicuro. Ma quando hai nascosto il tuo volto, io sono stato turbato. A te grido, Signore, chiedo aiuto al mio Dio. Quale vantaggio dalla mia morte, dalla mia discesa nella tomba? Ti potrà forse lodare la polvere e proclamare la tua fedeltà nell'amore? Ascolta, Signore, abbi misericordia. Signore, vieni in mio aiuto. Hai mutato il mio lamento in danza, la mia veste di sacco in abito di gioia, perché io possa cantare senza posa. Signore mio Dio, ti loderò per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. A te ho gridato, Signore, e tu mi hai guarito. Ti loderò per sempre. Seconda antifona. Beato l'uomo a cui il Signore perdona il peccato. Salmo 31. Beato l'uomo a cui è rimessa la colpa, è perdonato il peccato. Beato l'uomo a cui Dio non imputa alcun male, e nel cui spirito non è inganno. Tacevo e si logoravano le mie ossa, mentre gemevo tutto il giorno. Giorno e notte pesava su di me la tua mano, come per arsura d'estate inaridiva il mio vigore. Ti ho manifestato il mio peccato, non ho tenuto nascosto il mio errore. Ho detto: confesserò al Signore le mie colpe, e tu hai rimesso la malizia del mio peccato. Per questo ti prega ogni fedele, nel tempo dell'angoscia. Quando irromperanno grandi acque, non lo potranno raggiungere. Tu sei il mio rifugio,
mi preservi dal pericolo, mi circondi di esultanza per la salvezza. Ti farò saggio, ti indicherò la via da seguire. Con gli occhi su di te ti darò consiglio. Non siate come il cavallo e come il mulo, privi di intelligenza. Si piega la loro fierezza con morso e briglie, se no a te non si avvicinano. Molti saranno i dolori dell'empio, ma la grazia circonda chi confida nel Signore. Gioite nel Signore ed esultate giusti. Giubilate voi tutti, retti di cuore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Beato l'uomo a cui il Signore perdona il peccato. Terza antifona. Il Signore gli ha dato il potere, la gloria e il regno. Tutti i popoli serviranno a Lui. Noi ti rendiamo grazie, Signore Dio Onnipotente, che sei e che eri, perché hai messo mano alla tua grande potenza e hai instaurato il tuo regno. Le genti fremettero, ma è giunta l'ora della tua ira, il tempo di giudicare i morti, di dare la ricompensa ai tuoi servi, ai profeti e ai santi, e a quanti temono il tuo nome, piccoli e grandi. Ora si è compiuta la salvezza, la forza e il regno del nostro Dio, la potenza del suo Cristo, poiché è stato precipitato l'accusatore, colui che accusava i nostri fratelli, davanti al nostro Dio giorno e notte. Essi lo hanno vinto per il sangue dell'agnello e la testimonianza del loro martirio, perché hanno disprezzato la vita fino a morire. Esultate dunque, o cieli, rallegratevi e gioite, voi che abitate in essi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore gli ha dato il potere, la gloria e il regno. Tutti i popoli serviranno a Lui. Lettura breve. Carissimi, nella misura in cui partecipate alle sofferenze di Cristo, rallegratevi, perché anche nella rivelazione della sua gloria possiate rallegrarvi ed esultare. Beati voi se venite insultati per il nome di Cristo, perché lo Spirito della gloria e lo Spirito di Dio riposa in voi. Responsorio breve. Siate lieti nel Signore, esultate o giusti. Siate lieti nel Signore, esultate o giusti. Fedeli di Dio, gridate di gioia, esultate o giusti. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Siate lieti nel Signore, esultate o giusti. Antifona. Gioia nel cielo per gli amici di Dio. Hanno seguito le orme di Cristo. Hanno versato il sangue per suo amore. Con Cristo regneranno senza fine. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre,
nei secoli dei secoli. Amo. Gioia nel cielo per gli amici di Dio. Hanno seguito le orme di Cristo. Hanno versato il sangue per suo amore. Con Cristo regneranno senza fine. Intercessione. Nell'ora in cui Cristo, Re dei Martiri, offrì per noi la sua vita nella cena pasquale e nell'oblazione cruenta sulla croce, s'innalzi a Lui la lode della Chiesa. Noi ti lodiamo e ti adoriamo, Signore. Noi ti lodiamo e ti adoriamo, Cristo, causa e modello di ogni martirio, perché ci hai amati sino alla fine. Noi ti lodiamo e ti adoriamo, Signore, perché hai chiamato i peccatori pentiti al premio della vita eterna. Noi ti lodiamo e ti adoriamo, Signore, perché hai comandato alla tua Chiesa di offrire il sangue della nuova ed eterna alleanza, sparso per la remissione dei peccati. Noi ti lodiamo e ti adoriamo, Signore, perché in questo giorno ci hai dato la grazia di perseverare nella fede. Noi ti lodiamo e ti adoriamo, Signore, perché hai associato molti fratelli alla tua morte redentrice. Noi ti lodiamo e ti adoriamo, Signore. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Preghiamo. O Dio, che nel sangue dei martiri hai posto il seme di nuovi cristiani, concedi che il mistico campo della Chiesa, fecondato dal sacrificio di San Carlo Luanga e dei suoi compagni, produca una messe sempre più abbondante a gloria del tuo nome. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen.